Sì Nervosissima La biondina di Pagani Deve fare tanto di più Basterebbe facersi il suo per far bene Se sbilancia un po' migliora di qualcosa Per la finale niente da fare Ma per rendere un po' più dignitosa la partecipazione E fa veramente fatica Trovare la quadra In corsa Perde un sacco di velocità Regala anche tanto Metti questo, metti quello, metti quell'altro Certo, che ci sia da lavorare lì con Paolo Camossi Che ci sia da lavorare è sicuro E quantomeno Non ci sarà da annoiarsi